Dobbiamo raccogliere 7.000 firme da depositare poi in Consiglio regionale e portare quindi poi alla discussione del Consiglio regionale questa proposta di legge. A un mese dall'avvio della raccolta firme per la proposta di legge regionale sul suicidio assistito, Marco Cappato ha fatto tappa anche a Mestre, iniziando con un controllo della polizia locale che prima ha interrotto il dibattito non violento, successivamente ha identificato gli organizzatori. Poi tutto è proseguito normalmente. Il Veneto è la prima regione d'Italia a essere partita con questa raccolta firme. In Italia è già possibile, a certe condizioni, ottenere l'aiuto medico alla morte volontaria. Quello che manca sono procedure certe a livello regionale e tempi e scadenze certe perché un malato non debba essere costretto ad aspettare magari anni una risposta del sistema sanitario. Ecco perché è importante che le regioni, che i sistemi sanitari regionali si dotino di queste regole, di queste procedure. La nostra come Associazione Luca Coscioni è una legge di iniziativa popolare per chiedere che in 20 giorni il sistema sanitario verifichi se effettivamente il paziente è in condizioni di lucidità, di irreversibilità e di insopportabilità della sofferenza e quindi possa ottenere l'aiuto alla morte volontaria. Abbiamo ricevuto, devo dire, un grande segnale di attenzione, di disponibilità dal Presidente Zaia, in particolare sul caso di Stefano Geller, del nostro attivista iscritto all'Associazione Luca Coscioni, Stefano Geller. In poche settimane sono già molte le firme raccolte. Si può firmare in tutte le province del Veneto. C'è il sito liberisubito.it dove c'è una mappa interattiva costantemente aggiornata con tutte le indicazioni sui punti di raccolta. I cittadini sono assolutamente favorevoli e coinvolti su queste tematiche e firmano in maniera convinta, non è una firma tanto per dare, ma è una firma con consapevolezza, con conoscenza del tema. È una libertà che, come sul divorzio, come sull'aborto, poi ciascuno valuta se accedere, se scegliere di attuare questo diritto. Negare però la possibilità di scelta credo che sia un modo di non rispettare la vita, l'umanità delle persone.